Signore Pietà, Cristo Pietà, Signore Pietà, Santa Maria, Santa Madre di Dio, Santa Vergine Marte di Cristo, Marte di Pazieta, Marte di San Vecchio, Marte di Madotata, Marte di Nelamore, Marte di Amicapia, Marte del Poco di Sinti, Marte del Pagliatore, Marte del Salvatore, Vecchio, Vecchio, Vecchio Signore Pietà, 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 Signore Piet Grazie. Regina dei profeti, regina degli apostoli, regina dei martiri, regina dei confessori della fede, regina delle vergini, regina di tutti i santi, regina concepita senza peccato, regina sul del cielo, regina del rosario, regina della famiglia, regina della pace. Agnello di Dio che toglie i peccati del mondo, perdonaci Signore, agnello di Dio che toglie i peccati del mondo, ascoltati Signore, agnello di Dio che toglie i peccati del mondo, abbi quoted lo in lui. prega per noi dalle mani di Dio e che si abbatterebbe le promesse il Padre può evoluto che il tuo verbo ci facesse uomo nel prego della ventina di Maria e che a noi sappiamo di sede al nostro direttore per le odie per l'uomo di essere partecipi della sua vita immaginale è Cristo nostro Signore amén auguri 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 noi ce n'abbiamo più e allora perché non lo mettiamo